giù dai si si busciamo da dietro un altro party c'ha l'armatura d'oro arrivo micchi arrivo ci hanno preso da dietro ci hanno preso da dietro devo rimettermi in sesso granata a frammentazione ho atterrato un altro mi serve un opac strozzatura mi serve un caricatore pesante e steso te lo do io vieni qua non tocca niente potrebbe farmi comodo ma micchi i metri che ci ha fatto per gym l'aspirà non tocca non tocca non tocca ma no armatura chiara mi fa 140 uno armatura rotta uno l'ho evitato due volte uno giù chi era il città un puzzone ok io probabilmente ci moro mi sto usando il kit finice rinforzati io che nella afex che c'è un percocco porco dio porco dio allora arrivo malamente eeeh mi sparano che qui sopra di fianco a me eh giù Eccolo Ma così Ho fatto giù male N morti tutti Ale restati Ale N morti tutti N morti con la puzza Si Si Che ciappe Siamo un party? Mario arrivo Non ho capito Morti tutti Tutti giù da pura Mario Aspetta Ress mi fa buttagli la pura E mori in d'aria Vabbè E l'aria A posto Dov'è? Uno giù e io giù Giù un altro Vai Mario Vai Mario Uno contro uno Dai Stai curato Stai curato Fantasie lento Morti tutti No Ma cosa sei fuori? Madonna Porca madonna Ma cos'è il circo? Ma Ma perché morti tutti? Morti tutti Convinto Passi Uno c'ha l'armon rotta Sti Va giù Giù un altro Morti tutti Bravi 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 La fai che appale? No ma io c'ho un peccato da per nero Che poco Ragazzi Sono stato riempito le bombe Uno giù Morto Morto E' cascata tutta la lama Uno qua Sei bombardamento? No No il 90% Quando sto vicino alla zona Tiralo E noi andiamo verso il safe Tiralo sotto la porta Ok Non li vedo Dai Arrivano Uno blu Stai curato Forto Stai curato Stai curato Stai curato